libero che liberamente scelse di abbracciare la croce di Cristo, abbandonando agi e privilegi per intraprendere un cammino di carità e di amore verso il prossimo, che lo ha reso un martire e un santo fra i più amati e venerati nella storia della cristianità. E vivrò negli occhi di chi ha visto il buio, perché il loro buio possiede la luce di vita, la luce eterna, la luce della gioia, e con fede implorano l'Altissimo per un futuro di pace, speranza, certezza. Perché Dio è pace, speranza e certezza. Le sue braccia su quella croce non sono aperte, sono spalancate per accogliere chi chiede rifugio.